Ci sono tre team, vediamo che cosa c***o possiamo fare della nostra vita, eh? Sì, sì. Allora, a me n'ho presa sui. Non è mezzo, non è mezzo. Dai, che ho preso una slurp e una mitraietta, dai. Un po' di materiale. Un po' di materiale. Che sta a fare quello? Ah, mo' si fa... Che fa' da vedere tutto quel materiale, quello? Sopra qua, sto... L'ho aiutato. Sì, sì. Arrivano. Sto salendo. Sto salendo il materiale. Eh, uno sfondato. Braus. Yes, da me. Da da me una mano. Ecco qua, dentro, qua dentro. Fatto, fatto, fatto. Ho 16 colpi, io, eh? Qua sotto la mia, ragazzi. È morto, eh? Sì. È morto, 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 morto. È mortissimo, è mortissimo, dai. È mortissimo, è mortissimo, dai. Eh, io ho finito i materiali, ragazzi. Eh, io ho finito i colpi. È pure io. Finiti i colpi, eh? Se scendi a cazzotti. Dov'è? Dov'è? È morto. Mi servono, eh, ragazzi, i colpi, se no veramente... Di cosa? Eh, no, no, raga, eh, non ho niente. Sono a secco pure io. Non ho colpi. Sì, prendi questi, dai. Devo andare a cercare qualche arma. Prendete, prendete sta pozza. Jure, prendi la pozza. Sì, no. Dai. Lago che ti serve, lago. No, sì, prendi, lo prendi, lo prendi, lo prendi, lo prendi, lo prendi. Sto col medikit, dai. Ho sentito sparare, dico cazzate. Poi c'è una tappa. È un benzinaio. Venite con me? Un momento. Io non ho pompa, eh. Neanch'io. Ok, benzinaio. Occhio dietro di noi. Sì. Qua sotto. Facciamoci questo. Quattro. Stanno anche là, eh. A me lo fate, prego. Eh, ma intanto è a metà me, becille. Sì, lo so, però. Vabbè. Jure, ce n'è uno alla tua sinistra e uno alla tua destra. A sinistra no? Ok, a destra lo sapisco. Destra e sinistra. C'è uno qua, eh. Che paura che mi hai messo. Ma quello che è stato una coppia o tutto lento. Oh, devi andare via. Niente, raga, quello ha deciso... Qua uno di voi due deve aiutare Sol. Uno di voi due deve aiutare Sol. Vado a me con Sol, vado a te. Vieni, Jure. Prima o poi finirà immateriali sto testa destronzo, no? Ma in teoria... Ho fatto triple 23 a quello là, eh. Eccolo là. Becco. 46. Non l'hai medi? No. Questo, Jure, ti giuro su Dio ha... 42. Sì, sì, ma questo ha deciso che deve correre peggio della sua vita. Cioè, guarda che sta facendo, Jure. Lo stai vedendo, Jure? Sì, sì, ma... No, no, lui vuole... Vuole vivere per forza. Ok, è morto. Ok, è morto. Ah, quanto rido! Jure, quanto andiamo a ridere! Jure, andiamo a ridere! Anzi, tu vuoi aiutare gli altri? Vado a ridere di questo disgraziato. Ah, non c'è di bisogno. Ok. Però vado a ridere di questo disgraziato di merda. Quanto rido, regà! Dove stai? Questo è morto! Cretino! No, ma è morto! Deve morire questo! Cretino! Ah, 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 ah! Ah, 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 ah! Mi serve... Mi serve... Un piccolo, mi serve... Prendene! L'ho preso io? No, no, l'ho preso, l'ho preso. Porco due, non voleva morire, ragazzi, eh! Mi ritorno, di mezzo ce l'ho! Non voleva morire, eh! Non voleva morire, eh! E poi ci sarà ancora qualcuno su un... Vai, Mendy! Ce l'aveva questa! No, che ecco... Jure! Tieni! Sì, sì, prendi, prendi, prendi! Poi c'è un po' la cassa, qua in mezzo al boschetto, vado ad aprirla! Guarda che ci finiamo agli altri! Probabilmente! Eh, sì! Se ci pensiamo sarà così, dai! Sarà là? Non c'è gente, però... No, non mi sembra che ci sia gente! Sotto, sotto gente lì, dove è stato indicato! Ok! Mi ha visto! Io non vedo loro, però! È lì, è lì, è lì! Sta salendo sopra la merdaccia, eh! Ciappa che ha scaduto! No, no! Non ce la fai! Che pompa, cavolo! Vado a prendere pompa! È morto, è morto! Ragazzi, vi giuro su Dio! Su qualsiasi cosa vuoi... È morto, eh! Ben tagliato! È sceso? È morto? Ecco io! No, ma raga, l'avevo massagrato! Massagrato, ragazzi! Pumpa, piccolini! Pumpa, io! I piccolini lasciati! Massagrato, ragazzi! Ragazzi, pure là! Un botto di gente là, eh! Cioè, aspetta! Un botto di gente! Un botto di costruzioni! Eh, ma pure da 150! Stiamo per entrare in un panino, ragazzi! Stiamo per entrare in un panino gigantesco! Sì! Puoi entrare nel panino? Sì! Non conviene andare verso cazzo! Sì, perché ho fame! No, andiamo qua, andiamo qua! 3, 4, 5, ragazzi! Vabbè, come volete, andiamo! Ma s***! Ma che c***o prega, regà! 33! 40, 30, 80! Abbattuto! 42, 41! Ragazzi, muovetevi! Perché ce li abbiamo da tutte le parti! Dovete essere mobili! Mobili, mobili a 100%! Mobili? Lato! 38, 38! Di più, 8! 100! Bravo! Sopra di me, eh! Guardate, sono bravo! C'è una mano, c'è una mano! Fermo! Dov'è? Eccolo! Mazza, con tutto che... Bello, questo! Occhio, ragazzi! Vi ricordo che c'erano altri, eh! Ma ha rotto la faccia, questo, ragazzi! Perché? Per farmi questo danno! Eccoli! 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 Abbattuto! Abbattuto! Eccoli! E quello è l'ultimo Sto medicando 28 Piano di vita Emanuele 0050, grazie mille bro Ancora è vivo, vero? Avete colpi di razzo? Io ho 8 Ragazzi, non mi sono state date Ok, eccola qua Che cosa? Facciate un po' dei materiali che sono un po' secco Qua, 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 vieni qua Ok, fu il demartone, fu il legno Sì, ok Pico, vieni qua Ottimo La cappa è diventata un po' No, è sempre stata un po' 285 Verso tasti? Non lo so Sì Ma uno era pure sceso qua, sto coglione, poi è scappato Guardate, guardate la corvola Ah, ok Yure, chissà se mi vuoi ancora lanciare con questo legno Dai Proviamo? Sì, lo proviamo Vai Riprova? Che secondo me sì No, mi lascia perdere, sono buttato Vai, vai, fa niente Baggatissimo, ma sì Più baggato di me Una merda, buttate tutto giù È bianchissimo Ragazzi, io nel metro sto farmando Vai, vai Ok, c'è da un'altra Oh, cazzo Quelli è mezzo morto Io l'ho fatto Qua sotto da me Eh, quando cazzo lo vedo, ragazzi, ne riparliamo Chi è che mi ha costruito qua? Dove è una barra? Oh, che palle Dov'è? È morto Io non ho shieldini, eh? Io, io Però non so Shieldini qua, shieldini qua No, no, io ho detto che non li ho Non li voglio prendere Ah, ok Ah, ok Che carino il razzo ancora che funziona Eh, non posso prenderli tutti Eh, vabbè, li prendo io un po' Sì Yure, lanciami sopra i cosi dei pirati, va? I cosi dei pirati? Ah, dove è figo? Lassopra Bravo Che cosa abbiamo fatto, Yure? Vi prego, portiamola a casa che è da canale Ma un po' di mefoda Oddio, Yure Ho sempre detto che sei il mio preferito Ho sempre detto io Da quando mi davi le giampine, Yure Ho sempre detto Oh my god Una soddisfazione ogni tanto Oddio Una ogni tanto, Cristo Dio Una ogni tanto Non mi costruisce più Perché non mi costruisce più? Si è rotto? Perché fa queste cose? Hai il tomblock Ragazzi, mi sta laggando Come la merda E poi, l'avevo lasciato i kill? Cosa? No, no Ma che ha detto Ma che ha detto Lassato i kill? Esatto Lasciato i kill E ti c'è in quel blu? Stai stato a far naso, ragazzi Ego, chi è? Che c***o spara? Yure, che c***o? Ah, sopra il te Oh, ragazzi, qua Vai, affanculo, merda Vabbè, l'ho uccido Lo trappiamo, lo trappiamo L'ultimo, lo trappiamo Sta lì Ecco, aspetta Aspetta che lo trappi Guarda sto pezzo di merda Ti giro di caccia fuori dei pg Sta qua Fimmino là, te l'ho detto io Vuoi le trascule? No, ne ho tre Così che poi ce fa anni i video Madonna, ragazzi Che partita C***o Non l'ho visto Eccolo qua Mi arrivo Io arrivo Boni Qua sotto Sparategli Sparategli Fate me perdere Fate Eccolo Vale prendere il jump C***o Questo mi tocca Inseguirlo, regà No, boni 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 Regà, questo continuerà a volare Mo gli dà posto coso Scommetti Mototab Basta Mo mi ha rotto Aaaaaah Ragazzi, l'ho perso L'ho perso Lo faccio la missione Raga, dov'è? Guardate il medico Da me L'ho visto Volevi dire un colpo Vedete se sto No, stai buono Li m***o I colpi Ok Io non ho capito Faccio il passo Vabbè, me ne vado Da qua Allora, voglio Lo potrei uccidere senza problemi Ve lo ripeto Posso chiudere? Deve essere da canale Porta Da casa Eh, ci sto provando ragazzi Quindi solo da trappare E' qua eh Vi faccio tutto pieno per terra Non è mia la trappola Dov'è? E' qua sotto Ah, eccolo Farco 2 lo voglio trappare questo stronzo Possiamo farlo pure Andate gli shieldini a me Ah, ok Vabbè, dammi shield Comunque safe Qua, qua, qua da me Dov'è il shield? Eccomi, eccomi Lasciate Arrivo, aspettate, aspettate Con calma, con calma Eh, lo sto parlando io E' qua da me E' qua da me E' qua da me O per terra Eccolo Puoi mettere le trappole dove vuoi qua Piovanti e pieno Puoi mettere le trappole Ma E' morto Però Fai niente Però è da canale Porco tu Regà Bella Questa E' da canalissima Proprio Madonna mia Ragazzi Se è da canale Bella